Le locali del SAI Venezia, in divisa giallo-blu, allenate da Stefano Chiozza e Mauro Scorzato, schierano il capitano Roberta Zennaro alzatrice, Vanessa Marangon opposto, Martina Fasolo e Roberta Bozzetto schiacciatrici, Valentina Peruzzo e Lucia Zanata centrali, Francesca De Gobbi libero. Le ospiti dello Spaccio Chiali Vision Codogné, in tenuta azzurra, guidate da Lorenzo Baccichet, giocano col capitano Sara Lorenzona alzatrice, Erika Piccoli opposto, Elisa Dalmasse e Fiorella Trentin schiacciatrici, Roberta Saccone e Claudia De Pizzol centrali, Rossana Zaia libero. Scatto perentorio del SAI Venezia, avanti sul 4-1 con un contrattacco vincente e un ace della Fasolo, ma le ospiti reagiscono con De Pizzol e Trentin impattando sul 4 pari. Il ritmo si alza, le squadre si inseguono punto a punto. Le gialloblu mestrine passano con la centrale Zanata e con la banda Fasolo, ma qualche errore di troppo in battuta agevola il Codogné, che mette il naso avanti sul 12-10 grazie all'ace della Lorenzon, seguito dal contrattacco mani fuori della Piccoli. Sostenute dal buon lavoro del Muro e dall'ottima regia della Zennaro, le locali riprendono a macinare punti con l'ispirata Fasolo, rientrando sul 13 pari. Si vedono scambi intensi e sprazzi di bel gioco, in evidenza Marangone e Fasolo per le giallo-blu di casa, Dalmasse e Trentin per le trevigiane. L'equilibrio cessa sul 19 pari, complici 2 infrazioni in palleggio del Codogné, che proiettano le mestrine sul 22-19. La Dalmasse fa il cambio palla, ma poi sbaglia la battuta, 24-20 per il SAI Venezia, che chiude sul 25-22 grazie all'ennesimo servizio errato delle ospiti con Eva Baldessin, subentrata la De Pizzol. Ottima ripartenza del SAI Venezia, pronto in difesa, efficace in contrattacco con Marangone e Fasolo, imperforabile a muro con le centrali Peruzzo e Zanata in grande spolvero. Le giallo-blu staccano il Codogné sul 4-0, allungando poi sull'8-3 grazie al muro punto della Bozzetto e all'imperioso contrattacco della Marangon. Il Codogné reagisce riducendo il distacco sul 10-8 coi punti sulla fasta in battuta della Baldessin, ma le ospiti mancano di continuità, perseverano nell'errore in battuta, calando decisamente anche in prima linea. Per contro, il SAI Venezia copre bene in difesa ogni zona del campo e colpisce in contrattacco con la brillante Fasolo. La centrale Peruzzo compie un salvataggio prodigioso e l'azione rocambolesca termina con l'attacco errato delle ospiti che lancia le giallo-blu sul 15-10. Un altro attacco in rete delle azzurre, seguito dall'ace della Zennaro, espande il gap sul 17-10, spingendo coach Baccichet a chiamare time out. O facciamo quel 4 sulla diagonale o cambiamo palla sulla palla 6. Quella palla là scende al posto 4 e la prende regolare, sempre. Abbiamo preso tutte quante lì. Gli altri avete così in rete. Alto quel colpo, non hai nessuno sul pallonetto e continui a tirare lungo. Guarda prima di tirare, dietro il muro non hai nessuno. Elisa Dalmasse mette subito in pratica le indicazioni del coach trevigiano, ma il SAI Venezia si esalta con altre difese formidabili. Finalizza in contrattacco con l'esuberante Marangon, allungando ancora sul 20-11. Le mestrine, padrone del match, di colpo si spengono, la ricezione inizia a traballare, l'attacco non riesce più a superare il muro trevigiano, mentre le ospiti infilano punti su punti con la Dalmasse trascinatrice. Marangone e Bozzetto vengono murate più volte e il Codogné completa la perentoria rimonta sul 22 pari. Coach Chiozza inserisce Giulia Carraro al posto della Bozzetto e la neoentrata banda numero 17 si mette subito in luce con un'ottima difesa a cui segue il contrattacco vincente di Martina Fasolo che spinge le locali sul 24-22 ed è ancora l'ottima Fasolo a firmare il set point per il SAI Venezia che si aggiudica il secondo parziale per 25-23. Difficile ripartenza per le giallo-blu di casa, messe in difficoltà dalle battute aggressive di Sara Lorenzon, che sigla 2 ace spingendo il Codogné sul 4-1. Le mestrine però ritrovano subito il filo del gioco, grazie ai precisi contrattacchi della Fasolo, autrice di una gara quasi impeccabile, rientrando quindi sul 5 pari col muro vincente di Lucia Zanata sulla Saccon. Il Codogné tuttavia si riporta avanti di 3 punti sull'8-5, complici un paio di attacchi in rete delle locali. Tra le ospiti, oltre alla Dalmasse, da segnalare la buona prova della giovane banda Fiorella Trentin, classe 92, chiamata a sostituire Samantha Ruoso, infortunata alla caviglia. Le trevigiane non riescono a capitalizzare il vantaggio, commettendo una doppia in palleggio e subendo l'ace della Marangon, che ristabilisce l'equilibrio sull'8 pari. La fase centrale del terzo set vede le squadre fare l'elastico, sorpassandosi l'un l'altra con molte battute forzate e tanti errori da ambo le parti. Saccone e Trentin replicano a Fasolo e Peruzzo. Poi, sul 18 pari, il servizio di Vanessa Marangon manda in crisi la ricezione trevigiana, siglando un break pesante per il SAI Venezia che si porta sul 21-18. La generosa Trentin colpisce col mani fuori, ma poi mette in rete 2 palloni che spingono le mestrine sul 23-19.
L'attacco vincente di Lucia Zanata e il diagonale out della Dalmas danno gli ultimi 2 punti e il successo al SAI Venezia, fissando sul 25-20 il finale del terzo set. Purtroppo ci mancavano 2 ragazze, la banda titolare e il secondo palleggiatore, però noi abbiamo cercato comunque di giocare la nostra partita e di fare quello che sapevamo fare. Abbiamo fatto un gran recupero il secondo set, pensavamo davvero di essere ancora in corsa per vincerlo, però purtroppo qualche errore, anche la falsa nostra partenza a inizio secondo set ci ha penalizzato. Loro hanno dimostrato un bel carattere per una squadra che ha tanta voglia di salvarsi. Ora dovremo dimostrare altrettanto noi, perché la strada è lunga e abbiamo ancora 5 partite impegnative, dobbiamo incontrare ancora squadre di alta classifica e la lotta che si prospetta adesso per 3-4 squadre che lottano insieme a noi sarà estremamente difficile. Siamo fiduciosi, non possiamo mollare adesso che è il finale di stagione, faremo di tutto per salvarci e dobbiamo ritrovare un po' di gioco e di continuità. È stata una grande prestazione, una prestazione di gruppo. Abbiamo lavorato molto duramente durante questa settimana perché sapevamo che era una gara molto importante. Siamo andate bene in tutti i fondamentali, direi, in particolar modo nella ricezione. Non abbiamo avuto grandi cali, insomma grandi momenti di scoraggiamento. Siamo andate bene anche nell'attacco tutto sommato e anche nella battuta, che era un po' il nostro obiettivo iniziale, quello di cercare di fare una gara in battuta. D'ora in poi ci aspettano gare comunque molto importanti e difficili contro squadre che lottano anche per le prime posizioni e quindi sarà comunque molto dura raggiungere il nostro obiettivo, che è comunque la salvezza.